Il passaggio di proprietà è ufficiale. È il gruppo Nico Abbigliamento Calzature ad essersi aggiudicato l'asta per il centro commerciale Tom di Santa Maria di Sala. Un'operazione da 7,5 milioni di euro. Il primo passo per il rilancio di una struttura in sofferenza fin dal 2016, anno di uscita dello storico fondatore Antonio Toni Tommasini. Il centro Tom è sempre stato un punto di riferimento per chi abita in provincia di Padova, in provincia di Treviso, in provincia di Venezia, quindi è posizionato in una situazione strategica. 13 megastore tra Italia e Polonia, negozi in Veneto, nelle province di Vicenza, la sede storica, Treviso, Verona e Belluno. Il gruppo Nico è pronto ad assumere parte dei dipendenti. Attualmente sono circa 120 i dipendenti del centro Tom che sono in cassa integrazione. Noi ne assumeremo 50. Quindi appena possibile cominceremo a fare dei colloqui. Un progetto ben definito, quello del gruppo Nico, che conta di gestire in modo diretto 7.000 dei 12.000 metri quadrati del centro e di affidare i rimanenti a partner selezionati. La speranza è di aprire nella tarda primavera. Il fatto è che ci sono delle difficoltà dovute anche alla situazione che stiamo vivendo e quindi approvvigionare un punto vendita di circa 7.000 metri quadrati non sarà semplice trovare il prodotto, e poi c'è anche la problematica che vorremmo ristrutturare il centro e attualmente i fornitori sono in difficoltà perché non si riescono a trovare materie prime.